Il 17 luglio 2017 Federico Aldrovandi avrebbe compiuto 30 anni. Sono passati quasi 12 anni dalla sua scomparsa che avveniva il 25 settembre 2005 ed i suoi amici hanno deciso di ricordarlo con una street parade, una sorta di festival di musica elettronica a cui Aldro aveva partecipato a Bologna. La versione ferrerese si chiamerà Sound Bike Parade, si terrà sabato 15 a partire dalle 19 e al posto dei carri dove viene suonata la musica i partecipanti utilizzeranno le biciclette partendo dal sottomura di Via Baluardi per arrivare al parco urbano Bassani e da lì proseguire con un DJ set fino a mezzanotte. Il percorso è di quasi 6 chilometri e si potrà partecipare a piedi o in bicicletta. La durata stimata del percorso è di circa un'ora.